Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ah, quanto a dir qual era e cosa dura, e sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tanto è amara che poco è più morte, ma per trattar del ben che vi trovai, dirò dell'altre cose che io vo' scorte. Io non so ben ridir come vi entrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi chi fui ai piedi d'un colle giunto, là dove terminava quella valle che m'aveva di paura il cor compunto. Guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già dei raggi del pianeta, che mena dritta altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco quieta, che nel lago del cor m'era durata la notte ch'io passai con tanta pieta. E come quei che con lena affannata, uscito fuor dal pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata. E così l'animo mio, che ancor fuggiva, si volse retro a rimirar lo passo, che non lasciò già mai persona viva. Poiché, posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia deserta, sì che il piè fermo sempre era al più basso. I son Beatrice, che ti faccio andare. Vegno del loco ove tornar disio. Amor mi mosse, che mi fa parlare. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecimi la divina potestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non furono cose create se non eterne, e io eterno duro. Lasciate ogni speranza voi che entrate. Queste parole di color oscuro vidi io scritte al sommo d'una porta, perch'io, maestro, il senso lor m'è duro. Ed egli a me, come persona accorta, qui si convien lasciare ogni sospetto. Ogni viltà convien che in cui sia morta. Noi siamo venuti al loco, ov'io t'ho detto, che tu vedrai le genti dolorose che han perduto il ben dell'intelletto. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi, che tigniemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché c'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire, che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il po' discende, per aver pace coi seguaci sui. Amor che al cor gentil rapto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor che a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte, che come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, Caina attende, chi vita ci spense. Da questa parte con virtù discende, che toglie altrui memoria del peccato, dall'altra d'ogni ben fatto la rende. Quincile te, così dall'altro lato noi si chiama, e non adopra, se quinci e quindi pria non è gustato. Quelli che anticamente poetaro l'età dell'oro e suo stato felice, forse in Parnaso e sto loco sognaro. Qui fu l'innocente umana radice, qui primavera sempre ogni frutto, nettare è questo di che ciascun dice. Dante, perché Virgilio se ne vada, non piangere ancora, non piangere ancora, che pianger ti conven per altra spada. Quasi ammiraglio che in poppa ed implora viene a veder la gente che ministra per gli altri legni e a ben farli ancora. In sulla sponda del carro sinistra, quando mi volsi al suon del nome mio, che di necessità qui si registra, vidi la donna che pria m'apparìo, velata sotto l'angelica festa, drizzar gli occhi per me di qua d'arrivo. Tutto quel vel che le scendea di testa, cerchiato delle fronde di Minerva, non la lasciasse parer manifesta. Regalmente, nell'atto ancor proterva, continuò come colui che dice, e il più caldo parlar dietro riserva. Guardaci bene, ben son Beatrice. Come degnasti d'accedere al monte, non sapei tu che qui è l'uom felice? La nostra carità non serra porta giusta voglia, se non come quella che vuol simile a sé tutta sua corte.
io fui nel mondo vergine sorella, e se la mente tua ben si riguarda, non mi dicelerà l'essere più bella. Ma riconoscerai che son piccarda, che posta qui con questi altri beati, beata sono in la sfera più tarda.